Ciao amiche siamo tornate per un bell'allenamento aerobico medium e la useremo un po' di musica latina ok proprio per darci un po' di verve con il nostro allenamento di desintossicazione del nostro corpo lavoreremo sul nostro punte ok proprio pensi che spingi proprio sulla parte del diciamo avampiede ok spingo spingo vai vai ancora 4 3 2 apri con la destra 1 e chiudo ok vai apro e chiudo una marcia una bella marcia ancora 4 ancora 3 ancora ok 2 ancora guarda che facciamo ci fermiamo qua sinistra ancora vado ancora marcia ok e si ferma stop e 4 ancora 3 ancora 2 ancora stop e diventa cia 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 in 4 ancora 3 ancora 2 occhio pronti stop cia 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 ok è chiaro questa si chiama una bella mambo ancora 2 mi date un po' di più fianco 4 ancora ancora due volte dammi ancora uno cia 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 chastra cia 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 backed e rappro punto salta a domani 4 trha cia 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 dietro vanti dietro ancora vanti prezioni per quelle cia cia ciaioned combino cia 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 statistra e Ancora, andi, and, dietro, ancora, continui, indietro, siamo pronti per la cha cha cha, vai, cha cha cha, uno, and, back, and, vai, back, cambio, vai, back, vai, avanti, ci siamo, ok, dammela, quattro, quattro, ancora, tre, ancora, due, cha cha cha, vado, cha cha cha, sinistra, ancora, tre, ancora, due, ancora, cha cha cha, ancora destra, vado, ancora, va, va, due, pronti per la cha cha cha, vado, cha cha cha, sinistra, ancora, tre, ancora, due, occhio, andiamo, in avanti, cha cha cha, vai, up, back, Up, vai, pronti per cia cia cia, vai, cia cia cia, back, back, pronti per cia cia cia, back, cia cia cia, destra, back, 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 vado, cia cia cia, vado ancora, back, ci siamo? Vado, occhio, back, stop, due, due, back, piccolo V-step, due, due, back, ancora due volte, due, due, back, ultima, due, due, ve ne date V-step in singolo, vai, uno, vai, due, ancora, tre, quattro, ancora, cinque, sei, Sette, occhio, otto, cambio, due, due, back, ancora, due, due, stai su quella punta, ancora, due, due, back, back, and due, due, singolo, let's go, and vai, back, vai, ancora, tre, quattro, cinque, ci siamo? Se la voglio fare tutto da capo, ancora, occhio, andiamo, quattro, tre, scendo sulle gambe, due, cia cia cia, quattro, ancora, tre, ancora, due, ancora, cia cia cia, quattro, ancora, tre, ancora, tre, ancora, due, occhio, cia cia cia, sinistra, Quattro, ancora, quattro, ancora, ancora, quattro, ancora, tre, adesso andiamo in avanti, siamo pronti? In avanti, cia cia cia, un, due, up, back, up, vado, up, cia cia cia, sinistra, up, back, up, vado, up, cia cia cia, destra, up, back, up, destra, up, back, cia cia cia, sinistra, Up, back, up, su da punte, pronti per W, destra, 2, 2, 2, ancora, 2, 2, 2, dammi i singoli, 4 volte, 3 volte, 2 volte, cambiamo gamba, 2, sinistra, 2, back, 2, 2, 2, 2, back, singoli, 4, Ancora, 3, vai, vai, 2, occhio, rimango qua, vado, gira le gambe, gira, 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 portala giù, 2, 3, portala su, 1, 2, 3, 4, ancora, 5, 6, 7, giusto le gambe, 8, 9, usa le gambe, usa le gambe, and 2, su, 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 ancora, giù, giù, Giù le gambe, ok, va, su, ok, giù, su da capo, siamo pronti, mambo, 1, ancora, 2, ancora, 2, pronti per la cia cia cia, vado, pa pa pa, 1, ora, 2, 3, siamo pronti, cia cia cia, pa pa pa, 4, ancora, 3, continui, 2, ok, cia cia cia, pa pa pa, 4, ancora, 3, usa la, che non serve neanche tanto spazio, visto, in avanti, 1, 2, back, ancora, pronti per la cia cia cia, back, cia cia cia, sinistra, up, back, up, go, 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 cia cia cia, destra, up, indietro, up, destra, up, cia cia cia, pa pa pa, Sinistra, up, back, up, ci siamo? E ci va, il doppio V, destra, 2, 2, 2, 2, pap, pap, 2, 2, dammi lo singolo, 4 volte, vado, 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 e sinistra, andiamo, 2, 2, 2, 2, 2, ancora, 2, 2, 2, e dai miei singoli, e 4, ancora, 3, ancora, 2, occhio, andiamo avanti, scendo, vai, vai, su, su, up, up, usa le gambe, giù, 2, 3, 4, e back, vai, vai, insalza, 1, 2, vai, vai, piccolico, vado, e vado, vado, salto, ci siamo, vado, vado, ci siamo, io senti, 4, 3, 2, più grande, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, fatti, 4, 3, tutte da capo, andiamo, 4, ancora, 3, ancora, 2, cha, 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 pa, pa, ultima volta, dai ragazzi, come on, usa le gambe, ancora, 3, occhio, cha, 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 pa, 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 destra, mambo, 2, 3, cha, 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 pa, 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 vai, usa le gambe, 2, cha, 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 ci siamo, in avanti, 5, 5, back, vai, up, up, back, cha, cha, sinistra, up, back, up, sinistra, up, cha, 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 vado, up, back, up, vado, pronto per il cha, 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 vado, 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 up, back, up, Pronti per il nostro doppio V Vado Di là Due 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 Poi il rebound Singolo Vado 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 a sinistra Andiamo a due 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 Ancora Due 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 Singolo Singolo Vado Vado Torno Due Ancora Tre Ok Quattro Porta da giù And Vai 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 Take it up Vai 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 Take it down Quattro Tre Due Take it up Four Three Two Salsa Vado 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 Take it Avanti Vai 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 Eccellente Grazie ragazzi Per questo bel aerobico medium Che abbiamo fatto insieme Spero che vi siete divertiti Ricordate Non serve tanto spazio Che ad allenarti Serve solo la costanza Vi aspetto sempre qua su Now Con nuovi allenamenti E giornate Pieno di Energia positiva Ti saluto E fino alla prossima Baci dalla Jill Diz Sì Grazie a tutti.